Oggi è la giornata mondiale della poesia e io leggo la Biblioteca dei Lettori, ha preparato una maratona mediante la quale leggeremo circa 40 poesie di grandi poeti, premi Nobel e altri invece che non hanno avuto il premio ma sono altrettanto grandi, poetesse e poeti. Iniziamo subito. Giosuè Carducci, San Martino. La nebbia, gli irti colli, piovigginando sale, e sotto il maestrale urle biancheggia il mar. Ma per le vie del borgo, dal ribollir dei tini, va l'aspro odor de vini l'anime a rallegrar. Gira su ceppi accesi lo spiedo scoppiettando, sta il cacciator fischiando sull'uscio a rimirar tra le rossastre nubi stormi d'uccelli neri come esuli pensieri nel vespero migrar. Tagore, cogli questo piccolo fiore. Cogli questo piccolo fiore e prendilo, non indugiare. Temo che esso appassisca e cada nella polvere. Non so se potrà trovare posto nella tua ghirlanda, ma onoralo con la carezza pietosa della tua mano e coglilo. Temo che il giorno finisca prima del mio risveglio e passi l'ora dell'offerta. Anche se il colore è pallido e tenue è il suo profumo, serviti di questo fiore finché c'è tempo e coglielo. Microfono, Marilyn, microfono. Da capo. Facciamo una cosa, andiamo con No, Zoe. Ah, faccio ecco, così. perfetto, vai. Scusate. Juan Ramón Jiménez, distinto. Lo querían matar los iguales porque era distinto. Si veis un pájaro distinto, tiradlo. Si veis un monte distinto, caedlo. Si veis un camino distinto, cortadlo. Si veis una rosa distinta, deshojadla. Si veis un río distinto, segadlo. Si veis un hombre distinto, matadlo. Y el sol y la luna, dando en lo distinto, altura, olor, largor, frescura, cantar, vivir distinto de lo distinto. Lo que seas, que eres distinto. Monte, camino, rosa, río, pájaro. Hombre, si te descubren los iguales, huye a mí, ven a mi ser, mi frente, mi corazón distintos. Diverso. In Lo italiano. voleva uccidere, in italiano, scusate, diverso. Lo volevano uccidere gli animali perché era diverso. Se vedi un uccello che è diverso, sparagli. Se vedi una montagna che è diversa, abbattila. Se vedi un sentiero che è diverso, interrompilo. Se vedi una rosa che è diversa, strappa i petali. Se vedi un fiume che è diverso, bloccalo. Se vedi un uomo che è diverso, uccidilo. E il sole e la luna, nel vedere ciò che è differente, altezza. Microfono. Microfono che è saltato. Andiamo direttamente a Zoe. William Butler Yeats, Il gatto e la luna. Il gatto andava qua e là,
e la luna girava in tondo come una trottola, e il più prossimo parente della luna, il gatto strisciante, guardò su. Il nero Minalush fissava la luna, che nel suo gemere vagare la pura luce fredda su nel cielo agitava il suo sangue d'animale. Minalush corre nell'erba levando le zampe delicate. Danzi, Minalush, danzi! Quando due parenti stretti si incontrano, cosa c'è di meglio che ballare? Forse la luna può imparare, stanca di quelle maniere regali, un nuovo giro di danza. Minalush striscia nell'erba, da un luogo all'altro al chiaro di luna. Il sacro astro lassù è entrato in una nuova fase. Lo sa Minalush che le sue pupille andranno di mutamento in mutamento, passando dal plenilunio alla falce, dalla falce al plenilunio. Minalush striscia nell'erba solo, compreso e guardingo, e alza alla mutevole luna i suoi occhi mutevoli. Thomas Hilliot, Gli uomini vuoti. Siamo gli uomini vuoti. Siamo gli uomini impagliati che appoggiano l'un l'altro, la testa piena di paglia, ahimè. Le nostre voci secche, quando noi insieme mormoriamo, sono quiete e senza senso, come vento nell'erba rinsecchita o come zampe di topo sopra vetri infranti nella nostra arida cantina. Figure senza forma, ombra senza colore, forza paralizzata, gesto privo di moto. Coloro che han traghettato con occhi dritti all'altro regno della morte ci ricordano, seppure lo fanno, non come anime perdute e violente, ma solo come gli uomini vuoti, gli uomini impagliati. Борис Пастернак. Определение поэзии. Это круто налившийся свист. Это щелканье сдавленных льдинок. Это ночь, леденящая лист. Это двух соловьев поединок. Это сладкий заглохший горох. Это слезы вселенной в лопатках. Это с пультов из флейт Фигаро низвергается градом на грядку. Все, что ночи так важно сыскать на глубоких купаленных доньях и звезду донести до садка на трепещущих мокрых ладонях. Площадь досок в воде, духота, небосвод завалился ольхою, этим звездам к лицу б хохотать, а вселенная — место глухое. Борис Пастернак, «Definizione della poesia». È il fischio sparso all'improvviso, il crepitio dei ghiaccioli, la notte che gela la foglia, il duello di due usignoli, e il pisello inselvatichito, il pianto del cielo nei bacelli, Figaro dai leggii e dai flauti che sulle aiole cade a granelli. E tutto ciò che alla notte importa trovare nei fondali profondi, è una stella portare nel vivaio sui palmi bagnati e tremebondi. Più piatta d'una tavola è l'afa, il firmamento è sommerso di ontano, alle stelle si addice ridere, ma l'universo è sordo e lontano. Salvatore Quasimodo, ed è subito sera, ognuno sta solo sul cuor della terra, trafitto da un raggio di sole, ed è subito sera. Saint Jean Perse, notturno. Eccoli qui, prossimi a maturare questi frutti d'un'altra riva. Sole dell'essere, nascondimi, parola del fuggiasco. E dirà chi l'avrà visto passare, chi fu quest'uomo e quale la sua casa.
andava solo nel fuoco del giorno delle notti la porpora a mostrare? Sole dell'essere, principe e maestro, le opere nostre sono sparse, i compiti senza onore, le messi senza mietitura. La legatrice di covoni attende al fondo della sera. Eccoli qui, tinti del nostro sangue, questi frutti di tempestosa sorte. Con il suo passo di legatrice di covoni, la vita se ne va, senza odio e senza ricompensa. Giorgos Seferis, Fuga. Non altro che questo era il nostro amore. Fuggiva, tornava e ci portava una palpebra china assai distante, un sorriso pietrificato, perso nell'erba mattutina, una conchiglia strana che l'anima tentava con insistenza di spiegare. Non altro che questo era il nostro amore. Frugava piano tra le cose, intorno a noi, per spiegare perché ci rifiutiamo di morire tanto appassionatamente. E se ci reggemmo a lombi, se abbracciammo altre nuche con tutta la nostra forza e confondemmo il respiro al respiro di quella persona, se chiudemmo gli occhi, non era altro che questo profondo desiderio di sorreggersi nella fuga. Salvatore Quasimodo, alle fronde dei salici. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore, fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo? Alle fronde dei salici per voto anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Guido Gozzano, La differenza. Penso e ripenso, che mai pensa l'oca, gracidante alla riva del canale? Pare felice, al vespero invernale protende il collo giubilando roca. Salta, starnazza, si tuffa, gioca. Né certo sogna d'essere mortale, né certo sogna il prossimo Natale, né armi corruscanti della cuoca. Oh papera, mia candida sorella, tu insegni che la morte non esiste. Solo si muore da che s'è pensato. Ma tu non pensi, la tua sorte è bella, che l'esser cucinato non è triste. Triste è il pensare d'esser cucinato. Nelly Sachs, Coro degli orfani. Noi, orfani, noi denunciamo il mondo. Hanno falciato e gettato nel fuoco il nostro ramo. Hanno fatto legna da ardere dei nostri protettori. Noi, orfani, distesi sui campi della solitudine. Noi, orfani, noi denunciamo il mondo. Nella notte i nostri genitori giocano con noi a nascondino, dietro le nere piaghe della notte. Ci guardano i loro volti. Le loro bocche dicono: legna secca eravamo, nelle mani di un taglialegna, ma i nostri occhi sono diventati occhi d'angelo e vi scrutano attraverso le nere piaghe della notte, guardano oltre. Noi orfani, noi denunciamo il mondo. Pietre sono ora i nostri giocattoli, pietre hanno volti di padre, di madre e non appassiscono come fiori, non mordono come animali e non bruciano come legna secca quando li si getta nella stufa. Noi orfani, noi denunciamo il mondo. Mondo, perché ci hai sottratto le morbide madri e i padri che dicono: figlio mio, mi rassomigli? Noi orfani non somigliamo più a nessuno in questo mondo. O mondo, noi ti accusiamo.
Pablo Neruda, Due amanti felici. Due amanti felici fanno un solo pane, una sola goccia di luna nell'erba. Lasciano camminando due ombre che s'uniscono, lasciano un solo sole vuoto in un letto. Di tutte le verità scelsero il giorno, non s'uccisero con fili ma con un aroma, e non spezzarono la pace né le parole. E la felicità una torre trasparente. L'aria, il vino, vanno coi due amanti, gli regala la notte i suoi petali felici, hanno diritto a tutti i garofani. Due amanti felici non hanno fine né morte, nascono e muoiono più volte vivendo, hanno l'eternità della natura. Bob Dylan, la risposta è caduta nel vento. Quante strade deve percorrere un uomo prima di essere chiamato uomo? E quanti mari deve superare una colomba bianca prima che si addormenti sulla spiaggia? E per quanto tempo dovranno volare le palle di cannone prima che vengano bandite per sempre? La risposta, amico mio, se ne va nel vento. La risposta se ne va nel vento. Per quanto tempo un uomo deve guardare in alto prima che riesca a vedere il cielo? E quante orecchie deve avere un uomo prima che ascolti la gente piangere? E quanti morti ci dovranno essere affinché lui sappia che troppa gente è morta? La risposta, amico mio, se ne va nel vento. La risposta se ne va nel vento. Per quanti anni una montagna può esistere prima che venga spazzata via dal mare? E per quanti anni alcuni possono vivere prima che sia concesso loro di essere liberi? E per quanto tempo può un uomo girare la sua testa fingendo di non vedere? La risposta, amico mio, se ne va nel vento. La risposta se ne va nel vento. Eugenio Montale, Meriggiare pallido e assorto. Meriggiare pallido e assorto presso un rovente muro d'orto, ascoltare tra i pruni e gli sterpi schiocchi di merli, frusci di serpi, nelle crepe del suolo o sulla veccia spiar le file di rosse formiche che ora si rompono ed ora si intrecciano a sommo di minuscole biche. Osservare tra frondi il palpitare lontano di scaglie di mare, mentre si levano tremuli scricchi di cicale dai calvi picchi, e andando nel sole che abbaglia, sentire con triste meraviglia com'è tutta la vita e il suo travaglio in questo seguitare una muraglia che ha in cima cocci aguzzi di bottiglia. Octavio Paz, l'altro. Si inventò un volto. Dietro di esso molte volte visse, morì, risuscitò. Oggi il suo volto ha le rughe di quel volto. Le sue rughe non hanno volto. Wisława Szymborska, ringraziamento. Devo molto a quelli che non amo, il sollievo con cui accetto che siano più vicini a un altro, la gioia di non essere io il lupo dei loro agnelli. Mi sento in pace con loro e in libertà con loro. E questo l'amore non può darlo, né riesce a toglierlo. Non li aspetto dalla porta alla finestra, paziente quasi come una meridiana. Capisco ciò che l'amore non capisce. Perdono ciò che l'amore mai perdonerebbe. Da un incontro a una lettera passa non un'eternità, ma solo qualche giorno o settimana. I viaggi con loro vanno sempre bene. I concerti sono ascoltati fino in fondo. Le cattedrali visitate.
i paesaggi nitidi. E quando ci separano sette monti e fiumi, sono monti e fiumi che trovi su ogni Atlante. È merito loro se vivo in tre dimensioni, in uno spazio non lirico e non retorico, con un orizzonte vero, perché mobile. Loro stessi non sanno quanto portano nelle mani vuote. Non devo loro nulla, direbbe l'amore sulla questione aperta. Sandro Penna, felice chi è diverso. Felice chi è diverso, essendo egli diverso. Ma guai a chi è diverso, essendo egli comune. Costantino Scavafis, Itaca. Se per Itaca volgi il tuo viaggio, fa voti che ti sia lunga la via e colma di vicende e conoscenze. Non temere le strigoni e i ciclopi o Poseidone incollerito. Mai troverai tali mostri sulla via. Se resti il tuo pensiero alto, esquisite l'emozione che ci tocca il cuore e il corpo. Nelle strigoni o ciclopi, né Poseidone a sprigno incontrerai, se non li rechi dentro, nel tuo cuore, se non li drizza il cuore innanzi a te. Fa voti che ti sia lunga la via e siano tanti mattini d'estate che ti vedano entrare con che gioia allegra in porti sconosciuti prima. Fa scalo negli empori dei fenici per acquistare bella mercanzia, madrepore, coralli, ebani, ambre, voluttuosi aromi d'ogni sorta, quanti tu puoi, voluttuosi aromi. Recati in molte città dell'Egitto a imparare dai sapienti. Itaca tieni sempre nella mente. La tua sorte ti segna quell'approdo, ma non precipitare il tuo viaggio. Meglio che duri molti anni, che vecchio tu, finalmente, attracchi all'isoletta ricco di quanto guadagnasti in via, senza aspettare che ti dia ricchezze. Itaca t'ha donato il bel viaggio. Senza di lei non ti mettevi in via. Nulla ha da darti più. E se la ritrovi povera, Itaca non t'ha illuso. Reduce così saggio, così esperto, avrai capito che vuol dire un'Itaca. Giacomo Leopardi, L'infinito. Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando. E mi sovvien l'eterno e le morte stagioni e la presente viva e il suon di lei. Così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare. Umberto Saba, Ulisse. Nella mia giovinezza ho navigato lungo le coste dalmate. Isolotti a fior d'acqua emergevano, ove raro un uccello sostava intento a prede, coperti d'alghe, scivolosi, al sole belli come smeraldi. Quando l'alta marea e la notte li annullava, vele sottovento sbandavano più a largo per fuggirne l'insidia. Oggi il mio regno è quella terra di nessuno. Il porto accende ad altri i suoi lumi, me a largo sospinge ancora il non domato spirito e della vita il doloroso amore. Mi si sente? Ok. Jorge Luis Borges, Elogio dell'ombra. Vivo tra forme luminose e vaghe che non sono ancora le tenebre. Nella mia vita sono sempre state troppe le cose. Democrito si strappò gli occhi per pensare. Il tempo è stato il mio Democrito.
Questa penombra è lenta e non fa male, scorre per un mite pendio e assomiglia all'eternità. I miei amici non hanno volto, le donne sono quel che erano molti anni fa, gli incroci delle strade potrebbero essere altri, non ci sono lettere sulle pagine dei libri. Tutto questo dovrebbe intimorirmi, ma è una dolcezza, un ritorno. Delle generazioni di testi che ci sono sulla terra, ne avrò letti solo alcuni, quelli che continuo a leggere nella memoria, a leggere e a trasformare. Dal sud, dall'est, dall'ovest, dal nord, convergono i cammini che mi hanno portato nel mio segreto centro. Quei cammini furono echi e passi, donne, uomini, agonie, resurrezioni, giorni e notti, dormiveglia e sogni, ogni infimo istante dello ieri e di tutti gli ieri del mondo, la ferma spada del danese, la luna del persiano, gli atti dei morti, il condiviso amore, le parole, Emerson e la neve e tante cose. Adesso posso dimenticarle. Arrivo al mio centro, alla mia algebra, alla mia chiave, al mio specchio. Presto saprò chi sono. Giorgio Caproni, indicazione. Smettetela di tormentarvi. Se volete incontrarmi, cercatemi dove non mi trovo. Non so indicarvi altro luogo. Maria Luisa Spaziani, La Cometa. Quel mio amore per lui aveva ali di cera. Lunghe le ali, sembravano eterne. Battevano il cielo sicure, sfioravano picchi, puntavano al sole con nervature nervine. Fuse le ali ormai mi ricrescono dentro, soltanto ora, perdute, mi diventano vere. E ai cuori incauti grido, la passione è un fantasma troppo importante, uomini, per potersi incarnare. Chiomate vaganti comete di Halley, presagi, disastri, prodigi che infiammano e gelano il sangue. Nessuno osi fissarvi, si arrischia a sfiorare coaguli di pura lontananza. Morgane. Giovanni Pascoli, L'Aquilone. C'è qualcosa di nuovo oggi nel sole, anzi, d'antico. Io vivo altrove e sento che sono intorno nate le viole. Son nate nella selva del convento dei Cappuccini, tra le morte foglie che al ceppo delle querce agita il vento. Si respira una dolce aria che scioglie le dure zolle e visita le chiese di campagna che erbose hanno le soglie, un'aria d'altro luogo e d'altro mese e d'altra vita, un'aria celestina che regga molte bianche ali sospese. Sì, gli aquiloni, è questa una mattina che non c'è scuola, siamo usciti a schiera tra le siepi di rovo e d'albaspina. Le siepi erano brulle, irte, ma c'era d'autunno ancora qualche mazzo rosso di bacche e qualche fior di primavera bianco. E sui rami nudi il pettirosso saltava e la lucertola il capino mostrava tra le foglie aspre del fosso. Or siamo fermi. Abbiamo in faccia urbino ventoso. Ognuno manda da una balza la sua cometa per il ciel turchino. Ed ecco, ondeggia, percola, urta, sbalza, risale, prende il vento. Ecco, pian piano, tra un lungo dei fanciulli orlo si inalza e ruba il filo dalla mano, come un fiore che fuga sullo stelo esile e vada a rifiorir lontano. Si inalza
e i piedi trepidi e l'anelo petto del bimbo e l'avida pupilla e il viso e il cuore porta tutto in cielo. Umberto Saba, lavoro. Un tempo la mia vita era facile. La terra mi dava fiori, frutta in abbondanza. Or dissodo un terreno secco e duro. La vanga urta in pietre, in sterpaglia. Scavar devo, profondo, come chi cerca un tesoro. Alda Merini, a tutte le donne. A tutte le donne, fragile, opulenta donna, matrice del paradiso. Sei un granello di colpa, anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volgi e vedi ancora i tuoi figli. Poi ti volti e non sai ancora dire e taci meravigliata. E allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Giorgio Caproni, biglietto lasciato prima di non andar via. Se non dovessi tornare, sappiate che non sono mai partito. Il mio viaggiare è stato tutto un restare, qua dove non fui mai. Lalla Romano, il richiamo. Nasce dalla mia pena questo canto che sale nel meriggio sonnolento, più accorato di un pianto? Io tenevo segreto il mio pianto e ritorna più vasto e più lento. S'è mutata in aperto lamento la gelosa amarezza del pianto e il richiamo profondo vi sento che risponde nel muto mio pianto. Antonia Pozzi, amore di lontananza. Ricordo che quando ero nella casa della mia mamma, in mezzo alla pianura, avevo una finestra che guardava sui prati. In fondo, l'argine boscoso nascondeva il Ticino e ancora più in fondo c'era una striscia scura di colline. Io allora non avevo visto il mare che una sola volta, ma ne conservavo un'aspra nostalgia da innamorata. Verso sera fissavo l'orizzonte, socchiudevo un po' gli occhi, accarezzavo i contorni e i colori tra le ciglia e la striscia dei colli si spianava, tremula, azzurra. A me pareva il mare e mi piaceva più del mare vero. Giuseppe Ungaretti, San Martino del Carso. Di queste case non è rimasto che qualche brandello di muro. Di tanti che mi corrispondevano non è rimasto neppure tanto. Ma nel cuore nessuna croce manca. È il mio cuore, il paese più straziato. Alda Merini, all'amore non si resiste. All'amore non si resiste, perché le mani vogliono possedere la bellezza e non lasciare tramortite anni di silenzio. Perché l'amore è vivere 2000 sogni fino al bacio sublime. Primo Levi, Scema. Voi che vivete sicuri nelle vostre tiepide case, voi che trovate tornando a sera il cibo caldo e visi amici, considerate se questo è un uomo che lavora nel fango, che non conosce pace, che lotta per mezzo pane, che muore per un sì o per un no. Considerate se questa è una donna senza capelli e senza nome, senza più forza di ricordare, vuoti gli occhi e freddo il grembo come una rana d'inverno.
meditate che questo è stato. Vi comando queste parole, scolpitele nel vostro cuore, stando in casa, andando per via, coricandovi, alzandovi, ripetetele ai vostri figli. O vi si sfaccia la casa, la malattia vi impedisca, i vostri nati torcano il viso da voi. Giuseppe Ungaretti, soldati. Si sta come d'autunno sugli alberi, le foglie. Silvia Plath, monologo delle 3 del mattino. È meglio che ogni fibra si spezzi e vinca la furia e il sangue vivo in zuppi, divano, tappeto, pavimento e l'almanacco decorato con serpenti, testimone che tu sei a un milione di verdi con te da qui. Che sedere, muti, con questi spasmi, sotto stelle pungenti, maledicendo, l'occhio sbarrato, annerendo il momento che gli addii vennero detti e si lasciarono partire i treni. Ed io, gran magnanimo imbecille, così strappato dal mio solo regno. Emily Dickinson, chi è amato non conosce morte. Chi è amato non conosce morte, perché l'amore è immortalità, o meglio, è sostanza divina. Chi ama non conosce morte, perché l'amore fa rinascere la vita nella divinità. Primo Levi, Pasqua. Ditemi in cosa differisce questa sera dalle altre sere. In cosa, ditemi, differisce questa Pasqua dalle altre Pasque. Accendi il lume, spalanca la porta che il pellegrino possa entrare, gentile o ebreo. Sotto i cenci si cela forse il profeta. Entri e si sieda con noi. Ascolti, beva, canti e faccia Pasqua. Pier Paolo Pasolini, gli italiani. L'intelligenza non avrà mai peso, mai nel giudizio di questa pubblica opinione. Neppure sul sangue dei lager tu otterrai da uno dei milioni d'anime della nostra nazione un giudizio netto, interamente indignato. Irreale è ogni idea, irreale ogni passione. Di questo popolo ormai dissociato dai secoli, la cui soave saggezza gli serve a vivere, non l'ha mai liberato. Mostrare la mia faccia, la mia magrezza, alzare la mia sola puerila voce, non ha più senso. La viltà avvezza a vedere morire nel modo più atroce gli altri, nella più strana indifferenza. Io muoio ed anche questo mi nuoce. Cari amiche e cari amici, abbiamo terminato questa, chiamiamola, maratona. C'è stato qualche incidente tecnico, tuttavia però poi siamo andati spediti. Avevamo proposto di salutare tutti quanti insieme, coloro che ci hanno ascoltato e che ci ascolteranno. Arrivederci al prossimo anno. Arrivederci.